Hai un doppiatore pubblicitario? No! Questa è questo video per scoprirlo! 4 script in 50 secondi! Questa è la commercial voice over challenge! Eeeh! Il sole! Il mare! I solari Bilboa! Solari Bilboa! Vere e proprie specialità cosmetiche! Con una bronzatura intensa, dorata e potetta! Bilboa e Johnny Sun! C'è la Ferrari! Gli altri sono belle macchine! C'è i macchinimo co! Gli altri sono belle donne! C'è i cosci! Gli altri sono cioccolatini! Che capo! Vecca amaro del capo! Con intensa esperienza di gusto vecchio! Amaro del capo! Giacciato ti conquista! Potenza! Divertimento! Sicurezza! Viaggiano insieme a Volvo! Con il nuovo motore diesel da 785 cavalli! Sordinariamente potente! Sordinariamente divertente! Volvo diesel! Diesel da 785 cavalli! Giova dei grandi! Mrofo! Mrofo! C'è i sinist血! Salsa! Grazie.